Prego Ok, Sadotò mi ha detto suca sotto red In faccia Io non c'entro niente E se noi Vinciamo domani Non ti nervosire se lui si asciugare male nel mio punto Io non mi nervosisco, ma non provo proprio le palle Se noi Vinciamo domani Domani che ci sarà una gran partita Contra Sadotò E io una pallata nella faccia e la prendo Te la do